Spiagge di migranti, tanti i bambini. A Crotone un barcone si spezza sugli scogli con il mare in tempesta, 250 a bordo, 43 i cadaveri recuperati, ma si temono possano essere molti di più. Oltre 100 tratti in salvo dalle motovedette, la preghiera del Papa. Meloni, dolore per quelle vite stroncate dai trafficanti, non speculare sui morti, è criminale mettere in mare una barca di 20 metri con oltre 200 persone a bordo. Piantedosi, bloccare le partenze, d'accordo Calenda, chiudere le rotte dell'immigrazione illegale. 5 Stelle, l'Europa sia presente e compatta. Oggi le primarie del Partito Democratico, si vota in 5.500 gazebo, aperti fino alle 20 per eleggere il nuovo segretario del partito. La sfida tra le due anime Dem, Elly Schlein e Stefano Bonaccini, incognita sull'affluenza, i dubbi e le speranze dei militanti. Shock a Castelbelforte in provincia di Mantova, una tredicenne attirata nel parco con una scusa e aggredita a pugni e colpi di forbici da 2 compagne di classe. È grave ma non in pericolo di vita. Ascoltate in caserma le 2 coetanee, i carabinieri, un agguato in piena regola. Forse a causa del ghiaccio sul Grignone 2 amici in cordata scivolano e precipitano. Ritrovato il corpo di un altro giovane escursionista sul Monte San Primo in provincia di Como. Torna il freddo in tutta Italia, temporali da nord a sud, disagi per il vento forte, neve anche a bassa quota. In Campidoglio ancora folla per l'ultimo saluto e l'abbraccio a Maurizio Costanzo. Canale 5 lo ricorda oggi alle 16:30 con una puntata speciale di Verissimo. In studio con Silvia Toffanin tanti ospiti, testimonianze e racconti. Domani alle 14 speciale Verissimo in collaborazione con il TG5 per la diretta dei funerali solenni nella Chiesa degli Artisti. Un Napoli incontenibile, nell'anticipo batte l'Empoli per 2-0, portando temporaneamente a 18 punti lo stacco sull'Inter. Oggi in campo a Bologna, poi Salernitana, Monza e Udinese Spezia. Milan nel posticipo di San Siro contro l'Atalanta, dietro la capolista lotta per i posti.